Torniamo a me, che è il discorso assai più interessante. Insomma, io gli uomini che già mi hanno dato tutto quello che mi potevano dare me li scordo. E lo so, perché io so dove sto chi sono. Sono donna, io, presente a me e al mio tempo, e tu, uomo debole, hai paura di tutta questa città attorno da me creata, costruita eretta? In cui mi chiamano Maestà e Regina. Io splendo troppo, Enea. Tu scappi. Io sorgo, Enea. Io sono il Sud, l'Africa, il continente ricco e caldo, la terra nuova e profonda. E voi siete vecchi. Un fuoco spento. Spento. Forse questo è l'aggettivo che più ti si accompagna. Spento sei perché spento è un uomo che rinuncia e obbedisce che si perde perde se stesso e non osa nulla ragion di stato davvero l'hai detto a me a me si pario la lettera sta per finire nea come va ti posso vedere ti alzi ti destini altrimenti Guardi l'orizzonte fuori dalla finestra, mediti un gin tonic e pensi che quell'orizzonte è per te, sta lì per te, sta aspettando te, è il tuo. E invece no. L'orizzonte è di chi lo raggiunge, non di chi rinuncia. E tu rinunci, Enea. E odio gli uomini che rinunciano, allora forse dovrei dire che odio tutti gli uomini perché esistono uomini coraggiosi, uomini non pavidi. Uomini che scelgono la strada più difficile. Esistono uomini che non rinunciano. Ti direi cose. Ecco, non crederci. Ti direi che era il destino, che eri destinato tu, che lo dovevi fare per Roma, che senza di te niente Roma. Ti direi che lo devi a tuo padre e ai troiani, dalle cui alte pire fumanti partisti. Ti direi che lo dovevi ad Ascanio affinché fosse egli stesso re su terra di re. Ti direi addirittura che un dio è venuto ad annunciartelo, che in sonno ti ha raggiunto e spronato, che ti ha colto nel minuto che segue il sonno. Ti direi tutte queste cose. E la storia le riporterà, così come tu le pensi e io ora le vedo. La storia riporterà che tu oziavi e non sa che eri felice, che tu stagnavi sulla terra di Cartagine e non sa che eri arrivato giunto che non ti avviavi alle imprese che ti toccavano, e non saprà mai che io ero la tua impresa, io la tua terra fertile, io il ventre dove riporre il seme, la gioia di levarsi al mattino, l'amore senza uguali. Ecco, non ci credere, almeno questo. Tu non credere davvero che l'hai fatto per Roma, come non ci crederanno i posteri, non fino in fondo. Tu l'hai fatto per non scegliere, tu lo fai per rinunciare, che di questo davvero sei già re incoronato d'oro, della rinuncia. E un po l'hai fatto per quell'altra forma di paura che custodisci nel cuore, che a stare qui saresti stato consorte della regina, meno re, poco re. Allora ti sei obbligato ad andare, per provare a essere abbastanza bravo, abbastanza da farne un'altra di città. Tutto un enorme polverone di gente e stirpi e guerra e genie e fatica per la paura tremenda di essere felice con Didone, la paura insopportabile di avermi avermi trovata. Va bene, adesso tu richiudi la lettera e ti getti sul letto intatto, e questi saranno i tuoi giorni a venire: avrai Roma, avrai un palazzo, avrai figli grandi che andranno per il mondo, altre donne e padri da seppellire come tutti noi. Ma non avrai di done. Sei già scomparso, invisibile agli occhi e strano al cuore. Dovessi mai incontrarti in quell'aldilà in cui tu arriverai presto e io tra cent'anni. Dovessimo mai rivederci lì nella valle delle ombre. Tu mi parlerai ancora come se fosse oggi, amore, e il mio sguardo invece ti attraverserà. Incapace di posarsi sull'ombra che hai scelto di vivere.